nuovo, tematica nuova. Signore ci ha messo nel cuore di parlare rispetto di questa tematica tanto importante che sono le virtù. Virtù tale che la Chiesa primitiva era parte molto importante della Chiesa primitiva, ma nei giorni d'oggi abbiamo cominciato a lasciare un po' da parte. Ma che sono bibliche, che sono molto importanti, che dobbiamo sapere, dobbiamo studiare perché la nostra vita cristiana, la nostra camminata cristiana possa essere completa. Io comincio con la riflessione. Nel momento che tu hai accettato Gesù, non so se tu hai mai domandato, ma perché il Signore non ti ha rapito e ti ha portato subito in cielo? Ci sono comunità cristiane negli Stati Uniti che una volta che tu accetti Gesù, loro vanno di questi ritiri dove costruiscono città complete, comunità complete e vivono là dentro e non escono fuori per non contaminarsi con il mondo. Ci sono chiese considerate così radicali, anche in Inghilterra, un movimento di certa forma popolare, conosciuto almeno in Inghilterra, che quando tu accetti Gesù, tu vendi tutto quello che hai, tutto, tu lavori, ma la tua busta paga arriva direttamente in chiesa e loro vivono insieme in queste case per non contaminarsi con il mondo. Perché quando abbiamo accettato Gesù, il Signore non ci ha rapito, ci ha isolato di tutto, ma ci permette ancora di camminare nella strada dove camminavamo, ma adesso con un'altra prospettiva, con un nuovo cuore, una nuova natura. Allora sembra proprio che il Signore ha un'opera per realizzare attraverso della nostra vita, ma anche nella nostra vita. Amen. Le virtù che vogliamo parlare questa sera ci sono tante virtù nella Bibbia. Una categoria di virtù molto popolare nella Chiesa del 1700-1800, molto diffuso come teologia, erano chiamate virtù cardinali, che erano un termine molto conosciuto dalla Chiesa dall'epoca, che forse è importante anche ricordare. Prima di tutto dobbiamo definire cosa sono cardinali. La parola cardinale è un'evoluzione della parola cardo, che significava cerniera, significa dal latino che è un appoggio, è essenziale di una porta, no? Quello che è essenziale perché una porta funzioni bene o che dia sostegno a qualcosa. Dopo, nel latino medievale, la parola cardinale evoluì con il significato come principale o essenziale. Ora, i numeri cardinali noi sappiamo quali sono, il concetto del 1590 sono 1, 2, 3, in contrapposizione agli ordinali, che è primo, secondo e terzo. Allora, sono chiamati così cardinali perché i numeri sono i numeri principali e da essi dipendono i numeri ordinali. Abbiamo anche i punti cardinali, nord, sud, est, ovest, che sono i punti, sono fondamentali per non trovare un senso di direzionamento e da esso nascono gli altri riferimenti per le altre direzioni. Allora la Chiesa nell'inizio del secolo XIV ha definito che c'erano virtù che erano cardinali, che erano fondamentali che ogni cristiano poteva aver sviluppato dentro di sé, che era la giustizia, la prudenza, la temperanza, anche conosciuto come autocontrollo, e la fortezza morale. E queste erano virtù cardinali per un cristiano e a partire di queste virtù potevamo sviluppare altre virtù. Ora, ma questa qui è un discorso che mi sembra molto cattolico, sia cattolico se non è, non lo so, ma una cosa che sono sicuro che abbiamo studiato bene è che sono bibliche. Tu li troverai nella parola di Dio. Sembra proprio che questo qui fa una differenza nel modo in cui viviamo il nostro cristianesimo. Ad esempio, abbiamo una famiglia di Giuseppe del Vecchio Testamento. Tutti vivevano nella stessa casa, figli dello stesso padre, adoravano lo stesso Dio, avevano lo stesso sangue nelle loro vene.
erano eredi della stessa eredità, ma la virtù è stato quello che ha fatto la differenza da un gruppo che ha gettato in una cisterna vuota i fratellini e l'ha venduto come schiavo all'Egitto, da un altro che nel momento che la moglie di Potifar lo invita a peccare, lui dice non riescava a dire. Allora sembra proprio, se tutti amavano lo stesso Dio, erano cresciuti nella stessa casa, amanti dello stesso Signore, figli dello stesso Padre, sembra che sviluppare delle virtù nella nostra vita cambia tutto il modo come viviamo il nostro cristianesimo. È su di questo che voglio parlare questa sera. Il riferimento di quello che voglio parlare si trova in Galati 5, dal versetto 13 in poi. Galati 5, versetto 13 in poi. Galati capitolo 5, dal versetto 13 in poi. Galati capitolo 5. Vado avanti. Perché fratelli, voi siete stati chiamati alla libertà. Soltanto non fate dalla libertà un'occasione per vivere secondo la carne, ma per mezzo dell'amore servite gli uni gli altri, poiché tutta la legge è adibita in quest'unica parola: ami il tuo prossimo come te stesso. Ma se vi mordete e divorate gli uni gli altri, guardate di non essere consumati dagli uni gli altri. Io dico, camminate secondo lo Spirito e non adempite la fate i desideri della carne, perché la carne ha desideri contrari allo Spirito, lo Spirito ha desideri contrari alla carne. Sono cose opposte tra di loro, in modo che non potete fare quello che vorreste. Ma se siete guidati dallo Spirito, non siete sotto la legge. Versetto 19. Ora, le opere della carne sono manifeste, e sono adulterio, fornicazione, impurità, dissolutezza, idolatria, stregonerie, inimicizie, discordia, gelosie, ire, contese, divisioni, sette, invidie, omicidi, ubriachezze, orgie e altre simili cose, circa la quale, come vi ho già detto, vi preavviso: chi fa tali cose non erediterà il regno di Dio. Versetto 22. Il frutto dello Spirito invece è amore, gioia, pace, pazienza, benevolenza, bontà, fedeltà, mansuetudine, autocontrollo, che viene anche tradotto come temperanza. Contro queste cose non c'è legge. Quelli che sono di Cristo Gesù hanno crocifisso la carne con le sue passioni e i suoi desideri. Se viviamo per lo Spirito, camminiamo altresì per lo Spirito. Amen. Non siamo vanagloriosi, provocandoci e invidiandoci gli uni gli altri. Amen. Il titolo del mio messaggio: le virtù cardinali. Comincio con una piccola riflessione. Primo passo per esercitare la morale cristiana è comprendere che Cristo non è venuto per praticare un nuovo gruppo di leggi da essere rispettate dal punto di vista morale. Anzi, la regola d'oro è fare agli altri quello che vorresti che fosse fatto a te. I grandi maestri di morale non introducono mai una nuova morale. Sono i ciarlatani che fanno questo. Il dottore Johnson ha affermato che molto più spesso è necessario ricordare le persone piuttosto che istruirle. La verità è che la missione di ogni insegnante di morale, ogni maestro di morale, è insistere nel riportarci di tanto in tanto, di tempo in tempo, ai buoni e vecchi principi. È come riportare un cavallo sempre all'ostacolo che lui si è rifiutato di salire. È come portare sempre quel cavallo nello stesso punto. Lui non voleva fare, doveva. Allora tu devi riportarli sempre lì. Come portare il bambino nella stessa prova che lui doveva fare, ma non voleva fare. Un altro punto del cristianesimo è che il cristianesimo non ha un programma politico per insegnarci ad applicare certi principi, come fare agli altri ciò che vorresti che fosse fatto a te. Lui non ha un programma politico per determinare come si deve applicare a una determinata società in un certo momento del tempo. Non può proprio avere, perché
i principi valgono per tutti i tempi, per tutti gli esseri umani, in ogni cultura. Allora il programma sarebbe adatto a un momento e un luogo e non sarebbe adatto a un altro momento e un altro luogo. E allora, come riesco a sviluppare queste virtù e applicare queste virtù nella mia vita che abbiamo appena letto qui, frutto dello Spirito? Come riesco? Ci sono 3 cose che vorrei portare alla tua attenzione questa sera di come sviluppare e per definire e come applicare e sviluppare le virtù che abbiamo appena letto in Galati, capitolo 5. Io vorrei che tu aprissi il tuo cuore e che lo Spirito Santo potesse portare questa parola in applicazione di vita, nella mia, nella tua vita. Amen, amati? Amen. Amen. 3 cose solo che vorrei chiamare la tua attenzione qua. Prima cosa, a rispetto delle virtù. Numero 1, è volontà di Dio conformarti all'immagine di Cristo. Prima cosa, è volontà di Dio che noi possiamo sviluppare virtù nella nostra camminata cristiana. Romani 8,29, perché quelli che ha preconosciuti li ha pure predestinati ad essere conformi all'immagine del Figlio suo. Prima cosa che dobbiamo capire qui, sì, è biblico vivere e sviluppare le virtù che abbiamo appena letto qui in questo testo qua. La Bibbia parla di molte virtù. Biblicamente le virtù scaturiscono il carattere di Dio e sono prodotte in noi attraverso l'opera dello Spirito Santo. Allora è volontà di Dio che noi cominciamo a cercare la sua volontà e cercando la sua volontà noi dobbiamo cercare con sforzo proprio insieme con l'opera che lo Spirito Santo fa dentro di noi, perché possiamo cominciare a sviluppare queste virtù che abbiamo appena letto. Tra l'altro, se tu leggi il testo di nuovo, tu vedrai che tutte quelle lì sono caratteristiche che dobbiamo sviluppare insieme allo Spirito Santo, che così Lui ci fa partecipe nell'opera di santificazione della nostra vita. Allora, una cosa è essere stato giustificato nella croce, e quella è un'opera sovrannaturale che Cristo ha compiuto nella croce per noi. Ma la santificazione è un'opera che dipende 100% dallo Spirito Santo, ma dipende 100% dalla nostra collaborazione. Tu hai bisogno di andare indietro e sviluppare. È come cavallo che doveva saltare, non ha voluto, ma dobbiamo ogni giorno portarlo di nuovo a vecchi principi, perché lui possa sviluppare la virtù necessaria per passare da un cavallo selvatico a un campione. Amen. Un campione di gara. Il Signore vuole che noi sviluppiamo nelle nostre vite virtù perché possiamo cominciare a riflettere il cielo qui in questa terra. Allora, prima cosa è biblico. Vengono conquistate forze. Perché a forze? Ci viene comandato di fare ogni sforzo per integrare la vostra fede con la virtù. Secondo Pietro 1,5 dice così: voi per questa stessa ragione, mettendosi da parte vostra ogni impegno, aggiungete alla vostra fede la virtù, alla virtù la conoscenza. È un sforzo, perché è la natura nostra. Abbiamo accettato Gesù. Ci sono cose nella nostra vita che hanno bisogno di essere ancora sradicate, perché sono opere della carne che sono rimaste fuori. E abbiamo bisogno che con l'aiuto dello Spirito Santo non ce la faremo. Da solo, Chiesa, ho già provato a cambiare me stesso, vi dico subito, non sono riuscito. Posso dirti una cosa? 26 anni di camminata con Gesù e non riesco ancora. È solo attraverso dello Spirito Santo. Allora, quando io capisco che è volontà di Dio che io venga a sviluppare, io sono stato salvo, non so che vado in cielo, allora vado in qualsiasi modo. Il Signore vuole, il desiderio del Signore che noi cerchiamo la Sua presenza, cercando a sviluppare queste virtù perché la nostra vita possa essere completa. Paolo, quando ha scritto questo testo, lui non parlava a persone che non conoscevano il Signore, a nemici del Signore, a satanisti, a persone che erano... No, lui parlava con la Chiesa. Diceva, dovete sviluppare questo. Dovete sviluppare questo carattere. Paolo parlava direttamente con la Chiesa. L'Apostolo Paolo specifica le opere della carne che devono essere vigilanti e mortificate, e i frutti dello Spirito che devono essere custoditi e fruttificati, versetto 19.
L'Apostolo conclude questo capitolo con un avvertimento contro l'orgoglio e contro l'invidia. Versetto 26, in precedenza, aveva esortato questi cristiani con un amore servile uno agli altri. È una lotta di tutti. Io capisco anche nel versetto 17 che questa lotta è una lotta che tutti noi, tutti quanti devono lottare. Non esiste sono nato così. Rispondo in questo modo perché sono nato così. Non esiste sono nato così. Esiste sono nato di nuovo. Per questo lotto contro la mia vecchia natura, per assomigliare a Cristo, perché la volontà di Cristo è che noi ogni giorno si assomigliamo di più a Cristo. Amen? Alleluia. Allora, quelli che hanno accettato Gesù ora sono nuove creazioni. Questo qui inizia a riflettere il frutto dello Spirito: amore, gioia, pace, pazienza, benevolenza, bontà, fedeltà, mansuetudine, no? Autocontrollo. Come dice la Galati che abbiamo appena letto dal versetto 22 e 23. Per grazia di Dio, lo Spirito Santo, diventiamo più simili a Cristo, quindi pieni di virtù. La trasformazione e la somiglianza di Cristo non è principalmente un sforzo di autoaiuto in cui cerchiamo di vivere virtuosamente. Dipende piuttosto dall'opera dello Spirito Santo. Quando noi facciamo quello, quando noi cerchiamo assomigliarsi a Cristo, di conseguenza cominciamo a sviluppare queste virtù, quello è la prova vivente che noi cominciamo a dimorare in Cristo. Quando io dimoro in Cristo, non lo visito una volta alla settimana, non lo visito 5 minuti prima di andare al lavoro. Quando noi dimoriamo in Cristo, Ele comincia a sistemare la casa. Alleluia, amen. E le opere cominciano a diventare ovvie. Lascio un punto chiaro: che sviluppare virtù senza Cristo serve ben poco a niente. Ma quando abbiamo accettato Gesù e Lui adesso abita e dimora in noi, e noi dimoriamo in Lui, è una natura, il prossimo passo ovvio è lasciare che Lui cominci a lavorare il nostro interno perché queste virtù cominciano a venire fuori. Allora, io non sviluppo per cercarlo, è perché l'ho trovato che comincio a sviluppare. Ha senso quello che sto dicendo? Sì o no? Amen. Guarda. Allora io capisco che quando tu cerchi di sviluppare le virtù nella tua vita, tu stai cercando la propria volontà di Dio per la tua vita. Volontà questa che è buona, perfetta. Punto 2. Quando io cerco di sviluppare le virtù che abbiamo letto in Galata 5, noi cominciamo a riflettere il cielo dentro noi. Quello che noi chiamiamo virtù oggi, un giorno noi chiameremo attitudini o semplicemente cielo, perché là in cielo tutti ne fanno. Sono chiamate virtù perché sono attitudini onorevoli di persone che lottano contro la sua propria natura. Ma quando arriveremo in cielo, abiteremo con Cristo, tutti là vivranno questo come natura. Oggi li chiamiamo virtù, nella prossima vita li chiameremo natura o semplicemente li chiameremo cielo. Amen. Allora quando tu lotti contro la tua natura e cominci a sviluppare le virtù, in verità il cielo comincia a riflettersi in noi. Questa è una predica che tu non hai bisogno di parlare, e tutti potranno vedere che Cristo dimora in te. Diventeremo portatori del cielo, ambasciatori del cielo. Un ambasciatore giapponese, quando saluta, lui saluta alla giapponese. Perché lui promuove la cultura del suo paese. Noi, come ambasciatori di Cristo, quando mettiamo in pratica e proviamo con tutto il nostro sforzo, con l'aiuto dello Spirito Santo, a sviluppare le virtù, noi promuoviamo la cultura del Regno. Amen. Alleluia! Alleluia! Noi dobbiamo riflettere la cultura del cielo, Chiesa. Matteo 5, versetto 13, versione il messaggio, è quello che mi piace di più.
un altro modo di dire la stessa cosa. Ma guarda come cosa dice Matteo 5,13 nella versione in messaggio. Lascia che ti dica perché tu sei qui. Sei qui per essere un condimento salato che esala i sapori divini di questa terra. Se perdi il sapore salato, come potranno le persone assaporare la devozione? Hai perso la tua utilità e finirai nella spazzatura. A continuazione dice che tu sei i colori di questo mondo. Allora siamo, nella versione classica, dice sale della terra, i luci del mondo. Versione di messaggio, i sapori di questa terra, i colori di questo mondo, è quello che fa la differenza positiva. Quando promuoviamo, quando sviluppiamo le virtù nella nostra vita, in verità promuoviamo la cultura del cielo. Di a me dove sono andati tutti i miei minuti? Io sono a fare un'introduzione. Sono qui già per concludere. Quando cerchiamo le virtù, noi lavoriamo un processo di santificazione nella nostra vita. Allora la morale insieme come virtù sono qualcosa che lavorano l'uomo per tornare a essere un intero. È per questo che dobbiamo cercare di sviluppare le virtù. Siamo stati salvati, gloria a Dio. Quando noi cerchiamo di sviluppare le virtù nella nostra vita, insieme alla morale cristiana, noi stiamo tornando, questa opera lavora in noi perché noi torniamo ad essere interi nella presenza di Dio. Allora, il problema è che oggi noi abbiamo un concetto molto sbagliato di cosa è intero. Cosa è intero? Per Platone, intero era qualcosa che girava all'intorno a una conoscenza personale. Quando noi avevamo, lui ha definito un uomo intero nella lettera 7 di Platone come nome, parola, immagine e conoscenza. Ossia, girava molto all'intorno di me stesso. Il suo discepolo, nel 1818, Schopenhauer, filosofo tedesco, lui ha definito essere intero come... Che cos'è di essere intero per un uomo? È una volontà cosmica che arriva a noi. Lui era un devoto fedele di Platone. Allora, uno dice che è una cosa che faccio io, l'altro dice che è una volontà esterna, cosmica, molto fatalista, no? Ma dobbiamo essere attenti in come viviamo il nostro cristianesimo e quale filosofia applichiamo per leggere il testo biblico, per vivere il nostro cristianesimo, perché possiamo stare usando filosofie pagane per leggere il testo biblico. Ma guarda cosa dice la Bibbia a rispetto di cos'è essere intero. Secondo la Bibbia è una realtà di concetti oggettivi, di valori morali e naturali, meno dei valori oggettivi, immutabili, eterni, da quali non possono sfuggire. Il frutto dello Spirito è obiettivo, è chiaro. Essere completo, essere intero, è vivere e sviluppare i frutti dello Spirito nella nostra vita. Quando sviluppiamo, è ovvio, è chiaro, è atemporale. Dipende dallo sforzo mio, ma dipende dall'aiuto dello Spirito Santo. Allora, quando tu fai quello, se tu preghi nelle lingue, se tu non preghi nelle lingue, se tu credi nelle lingue, se tu non credi nelle lingue, questo per me e per un gruppo intero teologico non è l'evidenza che lo Spirito Santo opera in te. Ma se tu hai il frutto dello Spirito nella tua vita, che noi possiamo tradurre come virtù cristiane, tu contro questi non ha legge. Quella è l'evidenza ovvia che lo Spirito adopera nella tua vita. Quella è l'evidenza indiscutibile che lo Spirito Santo adopera nella tua vita, che tu lo permetti che lo adoperi. Perché tanti diranno: Signore, abbiamo fatto miracoli nel tuo nome, il Signore dirà: non vi conosco. Allora fare miracoli, pregare nelle lingue non sono veramente l'evidenza, ma contro il frutto dello Spirito non esiste legge contro di esso. E è anche una protezione per noi. Quando sviluppiamo le virtù, quello lavora come protezione per te. Spiego. Il pastore Matthew Henry ha dichiarato che quando noi come cristiani cominciamo a sviluppare le virtù cristiane nelle nostre vite, noi possiamo proteggersi contro gli insegnamenti di falsi maestri, perché staremo a vivere di un modo tanto chiaro
le virtù, che quando qualsiasi uno viene a insegnarci qualsiasi cosa fuori, noi diciamo questo non entra con noi, non viviamo e non accetteremo per mancanza di compatibilità. Quando noi viviamo nello Spirito e produciamo i frutti dello Spirito, ossia le virtù, qualsiasi insegnamento esterno, noi non accetteremo facilmente per mancanza di compatibilità. Giovani, adolescenti, cercate i frutti dello Spirito, così diventa facile capire cosa è dal Signore, cosa non è dal Signore. Perché se lo Spirito fluisce attraverso la tua vita, qualsiasi cosa che viene fuori, che viene oltre di questo, non ti toccherà, tu sei protetto per mancanza di compatibilità con il mondo. Eu concludo meu mensagem. Avevo 25 altre pagine, ma lascerò per un altro giorno. Concludo meu mensagem come virtù possono essere anche lodi. Perché? Perché quando cerco di sviluppare le virtù nella mia vita, eu faccio questo per dare onore e lode al Signore. Sono le virtù che viviamo nel mondo di peccato che lo rendono conosciuto. Allora eu capisco che il luogo più grande di evangelismo può essere dentro di me. Quando sviluppiamo le virtù, noi riflettiamo il cielo. E só a questo punto il cielo veramente toccherà. I piedi veramente andranno. I cuori dimostreranno veramente che Gesù Cristo è la via. E concludo con questo capitolo, con questo brano qui, che chiude proprio questo messaggio. Il cristianesimo deve produrre la morale che cambia ogni area della nostra vita, la nostra professione, il nostro studio, il nostro lavoro. Il camminare con Cristo, il nostro cristianesimo deve cambiare il modo in cui viviamo la nostra vita in ogni area. È nel camminare con Dio che Lui ci aiuta a produrre le virtù. Quello parla di fiducia in Lui. Perché? Perché la Bibbia dice che dobbiamo leggere le scritture, ma non ci insegna l'ebraico, il greco o la grammatica. Dice che dobbiamo cantare, ma non ci insegna la musica. Ci comanda di dare cibo agli affamati, ma non ci insegna la culinaria. Il cristianesimo non è venuto per sostituire nessuna scienza naturale, ma per guidarli, dando un nuovo orientamento. Basta che uno l'accetti e si metta alla sua disposizione. Che il Signore vi benedica, vi dia la capacità di aprire il cuore e accettare la sua volontà per vivere una vita trasformata e rinnovata in Lui. Amen, Chiesa? Amen. Ci alziamo in piedi.